Buongiorno. Come si fa a non essere intignato, sendendo l'ultima affermazione del culturato, del critico di arte? Quel parassita che vive sulle nostre spalle, prendendo 8.000 euro al mese di vitalizio. Quell'urido porco che si mostra in tutti i social network, nudo, sul cesso e parlando male degli altri, dell'agenda onesta, un lurido contannato? Pur di mantenersi il loro vitalizio, sono pronto a tutti, anche ad alleanza assurda, tradento a chi gli ha dato il voto. Ma voi che l'avete votato, vi rendete conto che gentile è questa? Pur di mantenere la loro poltrona, i loro vitalizi, il loro portafoglio? Sono pronto a tutti, pur di mandare a casa un partito onesto, un movimento onesto. Ma non vi vergognate a chi gli ha dato il voto? Facendo delle promesse false, senza avere nessun dignità di parola. E poi questo lurido pezzo di merda si mette in bocca il sud. Tu sei l'ultimo a darci lezioni di cultura e di vita? Pezzo di merda. Uno che si è spaccato la schiena? Anni e anni. Non ha diritto a vivere? L'hai tu il diritto a vivere? Prendendo 8 mila euro al mese di vitalizie senza fare una beata minchia? Pezzo di merda? Stantantire a casa a calduccio, al cammino e poi offendere tutta Italia? Pezzo di merda quando ti metti il nome di un ragazzo onesto nella bocca che ha preso più di tanti e tanti voto il 63% contro di te? Pezzo di merda. Sciacquiti alla bocca. Sei l'ultimo a darci lezioni di cultura e di vita. Pezzo di merda, lurido, pezzo di merda. E se dovessi venire a correre di parlare di cultura, se ti incontro, ti sputerò in faccia, pezzo di merda. Se non ti stacco la testa e te la fico in culo, pezzo di merda. Vivere come un parassite sulle nostre spalle. Ti fa onore? E chi ha lavorato una vita intera, duramente, non ha il diritto alla vita. Pezzo di merda. Non ha il diritto di pagarsi un affitto. Non ha il diritto di pagarsi l'acqua. Non ha il diritto di pagarsi il suo vivere. mi fa il schifo. Tutti quelli che sono nel vostro partito siete soltanto dei contannati, dei indagati. Siete soltanto gente disonesta. Di onesta non avete una bricciola. Pezzo di merda, lurido. Vieni e denunciami. Ti aspetto. Pezzo di merda. Sono nullo contro di te. Ma ti faccio il culo così. Pezzo di merda.